l'autosquadra la frutta buongiorno mimì sta per iniziare la giornata ovunque tu vada veniamo con te mi mi scopriamo la strada che farai attraverso un puzzle la strada attraversa un prato fiorito ecco la chioma di un albero un tronco il cielo ancora la strada e altri fiori verdichiome prato e cielo dietro i rami vediamo la strada il cielo azzurro tanti fiori prato strada due margherite ancora il cielo e il prato e tanti fiori e l'albero è completo la strada è completo il puzzle è completo una strada che attraversa un prato fiorito ed ecco arrivare mimì il prato è talmente bello che mimì vuole vederlo da vicino che meraviglia complimenti mimì una margherita ti dona e dal fiore delle piante abbiamo dei bellissimi frutti la pera la banana l'arancia la mela le ciliegie e dal fiore di un piccolo arbusto cresce la fragola oggi abbiamo raccolto una mela delle ciliegie un'arancia una paletta è sempre utile poi abbiamo raccolto una pera una banana e tutto con l'aiuto di un secchiello e non dimentichiamo la gustosa fragola ecco bo il pick up che è venuto a prendere la frutta carichiamo nel cassone e l'arancia le ciliegie la legge la mela la pera la banana e la fragola ehi bo sta arrivando mimì ciao mimì ciao mimì ciao guarda quanta buona frutta ho portato portiamola dentro ora giochiamo a trovare la doppia figura fragola melano fragola si ciliegie ananas pera no pera no pera no pera no pera sì mela banana no mela e ora sono rimaste le due banane ora facciamo a pezzetti la banana la pera separiamo le ciliegie dividiamo l'arancia e la mettiamo da parte spezziamo anche la mela nel frattempo si sta avvicinando una grossa auto ciao max un ananas portiamola da bo ecco l'armadio di bo cosa ci sarà non vediamo niente delle ciotole o delle ciotole oh sì utilissime e questa cos'è una fragola e ora frutta per tre fragola pera mela mela ciliegie banana e il succo d'arancia ecco max giusto in tempo ecco max giusto in tempo tagliamo l'ananas squadra tre splendidi piatti di frutta a presto squadra ciao piccoli amici a presto per scoprire tante altre cose oh mimi max e pick up vanno a dormire a presto con l'auto squadra l'auto squadra le bacchie siamo davanti al garage di max nell'aiuola le fragole sono ormai mature ciao max tutto bene le fragole sono mature che buon profumo raccogliamole raccogliamole una due tre quattro e cinque ma le fragole non sono vere bacche vediamo nel gioco delle doppie figure frutti e bacche mirtillo via la fragola ecco il mirtillo olivello spinoso lampone no ancora lampone e sappiamo dove si trova ecco lo spinoso ribes rosso ciliegie no ancora ciliegie sì ribes rosso ciliegia non quella la carta in basso l'abbiamo già vista ciliegie fragola l'abbiamo appena vista la seconda carta fragola è rimasto il lampone anche mimì sta cercando delle carnose e gustose bacche che stai guardando mimì? uva nera e bianca evviva il grappolo è composto da bacche gli acini che sono il frutto della vite un grappolo due grappoli tre grappoli quattro grappoli cinque grappoli che meraviglia un camioncino giallo percorre la strada principale sì è boh attenzione la sbarra si sta abbassando passerà il treno trasporta uno due tre cubi tra tante cose qui ci sono anche delle bacche olivello spinoso un osso un osso non ci serve delle more bacche di robo buonissime con questa tartaruga vorremmo giocare tutti ma non è il momento fragole una due tre resta un pallone ma la partita la faremo un'altra volta evviva abbiamo fragole e bacche l'armadio nasconde una sorpresa così rosso forse avete già capito infatti è il ribes rosso prendiamo le bacche e buttiamo il rametto e ora fuori tutto quello che avete raccolto uva bianca e nera cinque grappoli prendiamo le bacche e buttiamo il rametto uva bianca e nera cinque grappoli prendiamo le bacche e buttiamo il rametto ci manca qualcosa e sta arrivando ma che cos'è? mirtillo ottimo le bacche e via il ramoscello uno due tre e quattro uno due tre e quattro uno due tre e quattro frutta e bacche squisitissime buon appetito squadra buon appetito bambini alla prossima avventura con l'autosquadra buon appetito buon appetito ciao ciao ciao